Alza un po', tutta al cielo, vai, alza, alza, vai, guarda davanti è grande, un pezzo di qua, un pezzo di me, bravo, si, fai un po', tutta al cielo, vai, guarda, così, ok, alza, vai, muovila, perfetto. Fai l'ultima posizione, l'ultima posizione, no, come la vuoi fare a te? Tu fai parte di lui? Ma io, tra il trago. Bravo, bravissimo. Sì. Come vedete. Grazie a tutti